Lancio lungo la corda, Indro ok, allargo la rottura di Irving Rivarco, più all'esterno è veloce il Sogno Q. Indro ok al comando lungo l'arco della piegata, poi Ivory S, il Sogno Q all'esterno, ancora Inaco Day davanti a Idol di Poggio, 13,7 per i primi 200 metri, cavalli che si presentano per la prima volta di fronte alle tribune. Indro in vantaggio, Ivory che ha ripiegato nella sua scia, è rimasto all'esterno il Sogno Q, in corda Inaco Day davanti a Idol di Poggio, poi Ailoftino, allargo in Sol B, chiude il gruppo Hidalgo Jet, 400 iniziali in 29,4, i cavalli vanno ora ad affrontare la seconda curva, ha lasciato lo steccato Idolo di Poggio a seguire all'esterno il Sogno Q, intanto Indro ok è sempre in vantaggio, si sono formate diverse coppie alle sue spalle, la prima composta da Ivory a S e il Sogno Q, l'altra da Inaco Day e Idol di Poggio, poi Ailoftino in Sol B, Dalgo Jet che chiude il gruppo, Yoshi Griff che cerca di ricongiungerci, c'è un 16,8 di terza frazione, ha tirato il ram in barca, il leader Indro ok, gli 800 se ne vanno in 1,1,5 con quarta frazione di nuova accelerazione in 15,2, lungo l'arco della terza curva, in vantaggio sempre, Indro ok, all'esterno si impegna il Sogno Q, lungo la corda Segue Avere S a largo Idolo di Poggio, primo chilometro in 1,17, comodo il ritmo imposto da Indro ok, concorrenti che si presentano al secondo passaggio di fronte alle tribune, Indro e il Sogno, Ivory e Idol, poi Inaco e in Sol B, ancora Ailoftino, i Dalgo Jet all'esterno, Yoshi Griff in quota al gruppo, cerca l'avanzata in terza, i Dalgo Jet a un giro dalla conclusione, risale gradualmente il gruppo, siamo a 6,50 dal palo con Indro ok che ha aumentato la cadenza, un 15,6 per iniziare il secondo chilometro, poi un 15,8 di penultima curva, Indro, Ivory, il Sogno all'esterno, terza per i Dalgo Jet, poi Inaco Day con a largo Idolo di Poggio, terza per in Sol B, ancora Ailoftino, il crollo verticale di il Sogno Q a 4,50 dal palo, si arrende completamente il Sogno, 14,3 la retta opposta con Indro al comando, Ivory di rincalzo, Idalgo all'esterno, terza per i Dalgo di Poggio, non è più reattivo Idalgo che poi finisce con lo sbagliare, c'è destra libera per Ivory a S, più a largo prova Idolo di Poggio, con Indro ancora nettamente al comando all'ingresso della retta di arrivo, 14,5 la curva finale, Indro, Ivory, poi Inaco, Idolo di Poggio, Indro ok che prosegue in vantaggio, controlla tutto e tutti, Indro vince su Ivory a S, poi Idolo di Poggio, Ailoftino e Inaco Day.